Grazie di essere venuti così numerosi. Io mi chiamo Alberto Vitucci, faccio il giornalista, farò indegnamente il moderatore di questo dibattito pubblico, con due piccolissime premesse, anche per chiarire, come dire, delle cose che girano. Io sono abituato a lavorare sulle notizie e quindi volevo darvi due piccole notizie introduttive. La prima è che questo non è un dibattito organizzato da una forza politica, non è un'iniziativa politica contro qualcuno o per fare chissà che cosa, è un'occasione di confronto fra tutti quelli che si vogliono confrontare in modo libero e democratico. Un gruppo di professori dell'Università UAV, che ogni tanto ce lo dimentichiamo, ma abbiamo la fortuna di ospitare a Venezia un istituto universitario di architettura e pianificazione che qualche volta potrebbe anche dire una parola appunto sulla pianificazione della nostra città. Un gruppo di questi docenti ha avuto, come dire, l'idea di organizzare un confronto pubblico sul cosiddetto PAP, che è una sigla che ai cittadini qualche volta non dice nulla, qualche altra volta addirittura infastidisce. In realtà si tratta di un piano di assetto del territorio che è una sorta di super piano regolatore che deciderà dei nostri destini per i prossimi decenni. Il piano è stato, dopo un anno e mezzo di parcheggio in comune, perché era stato approvato, poi ritirato dalla Giunta Cacciari negli ultimi giorni di governo, è stato fermo per più di un anno, adesso è stato approvato dalla Giunta, è in discussione nelle commissioni e nelle municipalità e credo, sia come giornalista ma soprattutto come cittadino, che i veneziani debbano, prima che questo strumento sia approvato nelle forme che poi la maggioranza che governa riterrà opportuno, insomma, perché la politica ha le sue regole, credo che i cittadini abbiano il diritto prima di tutto di sapere che cosa contiene, in secondo luogo di esprimere il loro parere a ragion veduta, cioè al di là appunto dei pregiudizi, degli slogan, delle idee che ognuno di noi può avere e che possono essere anche molto diverse, in un clima di confronto che speriamo che questa sera produca appunto qualche cosa. La seconda piccola notizia è che vi dico che l'assessore all'urbanistica Micelli si era un po' lamentato perché non è stato invitato, diciamo, ufficialmente dai relatori. Lo è stato in maniera, come dire, informale e comunque comunica che non ci può essere perché ha un altro impegno, ma che farà tesoro di tutto quello che uscirà da questa assemblea. Quindi, siccome siamo, come dire, buoni, accogliamo questa mano tesa, diciamo, della politica. Poi naturalmente controlleremo che questo succeda. Abbiamo con noi come momento introduttivo appunto tecnico, che dovrà fare da base al nostro poi dibattito successivo, dove tutti potrete intervenire, naturalmente mantenendovi nei limiti prima di tutto degli interventi molto, molto brevi e soprattutto delle domande. Invito quindi anche i professori universitari, che pur competenti sono in genere portati appunto alla lezione universitaria più che all'intervento, a mantenersi per quanto possibile all'interno di 10 minuti, 15 proprio a farla grande, e a darci appunto tutti gli elementi per poter discutere. Ringrazio i consiglieri comunali e le forze politiche che ci hanno dato una mano dal punto di vista, diciamo così, organizzativo, anche per avere la sala, e quindi mi pare che siano Sinistra e Libertà che hanno aderito, i grillini, il consigliere della Lega Nord e altri consiglieri a titolo personale.